Ah, che c'è un po' più bello! Stanno tutti i gusti! Che cos'è meglio! Che cos'è più bello! Che cos'è più bello! Laurea! Questa è più bello! Ci sono i nostri amici. Tutti i nostri amici. Poi basta! Questa è più bello! Ho fatto oggi! Ho fatto ancora una buonanotte! Questo ciò è più bello! Poi possiamo fare un po' più bello! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.